E tra le mani ho la bottiglia Gran Caruso, è un vino che da giovane studente e cameriere nel ristorante parrucchiano servivo normalmente e quotidianamente, in questo caso il rosato, la bottiglia è la stessa dal 1962-63-64, immortale, eccolo qua, sia il bianco, il rosato, il rosso, adesso poi sfonda avanti, costa da Marti, fedore, degli dei. Tempo di vendemmia, volevamo conoscerne il polso di questo settembre, ma le attività proseguono.